Aspì, voglio la lista! Sì, questo è un problema, ma non può! Tanto dobbiamo fare finta che ci diverso! E' un pochino! Puoi fare la foto invece! Ma tanto la farò dopo! Ma chi sono andato la lista? Eh, niente dalla lista! Ma hai fatta la lista? Ho vinto io se no, eh! Hai vinto la vita! Sicuro? Ficio, controlliamola perché... Ficio! Mi hai fatto la lista, ma non mi faccio la lista! Non mi faccio la lista! Non mi faccio solo un Electrum sul stereo! E' in secondo ce l'ho io! E' in secondo ce l'ho io sul stereo! Vieni dai! Non l'ho chiesto con un bustino malga! Ho capito! C'è stato talmente povero di non prendere il mio nuovo per mezzo di un altro Electrum! E' stato bellissimo! Lui! C'è stato che facciamo la marcasalizzata, ci arriva a me! Ma è come me ne vengono finisce! Ok! Allora, chi sei annalzato? Con il canna a cance! Eh, compa! Gioca a 60! Ah no, ancora c'è! Gioca a 60! No, 60 no, 54! Gioca a 60! Non lo gioca! Gioca a 60! 54 senza il senso! Si è strano! Non lo affernati! Ma non lo affernati! Manca... Ma preda! Ma preda! Inchieti, hai scortato il tuo pre... Non pregarmi! E ti dici più scortato! Come giocare? Non pregarmi! Eh, non mi serve! Lo faccio anche un po' di dire! Lo mettere la opera e basta! Mi serve così! Così! Mì, lo faccio sempre! Ma questi idioti, devi cambiare le bustine! Com'è una zona pari tua! È un mega affernato! Chi ho? Tizia! Micio! Vedi che ancora hai il tempo non è affrettito? Micio! Oh! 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 Oh, vai da, prendi sto tre giochi! Oh! Allora, guardi tu, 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 tu! Aiuto! Oh, hai ragione! Oh! Oh, vado! Ehi! E' un po' di gioco special Basta che ti svegli se no totalità il game è tutta l'ora E' un po' di gioco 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 Ma faccio io il gioco E' un po' di gioco E' un po' di gioco Tanto ha creato sto pari Allora ti dico secondo te chi sarà finita lì Io, io Che non gioco Non ti scoppiamo Cioè se no Adriano Conti Ho già l'unico Come si chiama? Miro, Blandino Blandino sta finta Amandola Minchia No, grazie Compa, minchia Se non c'è un cambio Metà pezzi da pezzi a prescindere Amandola Scusa che hai bisogno di amandola Con tutto il gioco Chiedono se vuoi fare il gioco Amandola tira due cozzi Minchia, guarda Minchia, sei emozionato Chi è andato? Chi è andato? Chi è andato? Che c***o? Ma quanto ha posto? Ho capito Ma che te lo so fare il piatto? Eh, dice ma quanto costo? Un gioco esterno al giocatore Gratis niente No, però No, ma lo so Un paio su due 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 Dipende Questo è pure uno Allora ragazzi Se dovete chiedere Un paio uno Un paio uno Un paio uno Di prezzo di tornare sempre sempre Un paio del finale Non c'è qualunque di informazione Deve chiedere la tua Ma ci sto manzo Ma non lo metto un paio Il gioco Di fatto Di fatto Di fatto Il gioco Adesso Ma non è un paio Non lo so Anche due bustini Non, non Non c'è ancora Io devo iniziare Comunque Ma che schifo Queste persone getting roversi Se avete Error E' già finito la macchina, è fortissima, finito. Possiamo? Accelere! Ma interrelli, 24-7. Un tappo di 9. Ah, facciamo, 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 però sbagliamo il gioco. Crescia! Allora, la! Sento un freddo. Oh, stai dicendo, ah, mi piaccio. E' un po' da ragione. E' un po' da ragione. E' un po' da ragione. Non ti rompono, lo faccio. E' un po' da ragione. E' un po' da ragione. Ma non ha portato a porto a porto a porto. Non ha portato a porto a porto. Non ha portato a porto a porto. E' un po' da gioco. E' un po' da gioco. Dai il cerco. No me! E' un po' da gioco. Maestro! Certo, però c'è da dire che in questa partita deve essere a favore di Dario perché mi ha aiutato a... Non fa in pensione, appena mucchiamo. Io ho detto, secondo me, se ti chiamo, ti non ho paura di Dario. Non posso non mi rilassare come i giocci. Se lo facciamo un ferro. Però devi sbloccare di fare un po' da gioco. Però devi sbloccare di fare un po' da gioco. E' un po' da gioco. E' un po' da gioco. E' un po' come le... Solo con le singole. E' un po' da gioco. E' un po' da gioco. E' un po' da gioco. Sbloccare il po' da gioco! Il sello! I totali! I totali! Eh, ho vinto. E' un warning total! E taccilo pure a mano! Fu! Si vai a gioco! Che cosa ti dico? Diciamo a troppo onesto. E' un po' da gioco. Che cosa ti dico? Sembra un turno passivo Ah no, c'è una puttana La puttana Demise Ah faccio i Demise È su 58 No, è su 40 40 40 Mi sento un po' con le roghe Come dipende? Come dipende? Non è home Oggi è l'ultimo giorno Da partilano Albetto sempre Va bene Ok, Jake Non la puoi neanche saldare Vabbè, addi carica Milite, addi Dari del millicinio Quella è stata Dove è stato Dove è stato Dove è stato Che deve essere La tocco del vestito Andrà Fa così Gratulare Mi neanche il best game Nel suo Anzi Non vedo che mi fa Una sette del terrore Che riesco a pescare Il sabbo è buono Mi stupo che è congiore Il spettacolo Congiore il spettacolo Mi spedio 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 Che poi dico Peschi una Peschi un'altra Di quella Voglio pescare le sali Ah giù sai Però la pesca Della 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 Perché un aio Vabbè Vissi effettivamente Mi spedio Mi spedio Vedo chi Vabbè Ci ricaventiamo Neve il picchiare Che a pensi Ma in questo Cos'è il mio spazio Avevo un gioco Viero Però Questa Passa Qui giù Cinque anni Passa E' Ecco Mi avete Smesso Di favore Ma non Ho giocato E io ho l'ultimo Regione E io ho l'ultimo Ah io Ficcio il gioco Perché me lo stai Pronti Non mi passa Pronti Questa In mente C'è Questa Pronti Questa 10 minuti Dopo L'ultimo Peschi Una Ah per più Una Che tappa De' Ogro Scusate C'è Ficchito Una Sparaglia Alla Pronti Next Non è La 26 Scusate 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 Ma Scusate Ma Questa Scusate Perché Non Dice In combattore Può Di mezzare Attacco E Siccome Ci sei Tu Che D'atterno Ti Scusate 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 Io non posso Rispondere Al secco Se Tocco Se Tocco Scusate Ruling Questa Qua Dice Puoi evocare E vuoi mandare Dal deck Se Il topo Controllo Mostra No Anche Se Non è Nella Zona Extra No Ok Quindi Non lo posso Fare Spaccare Non La Stessa Questa Che quando Vieni Ad No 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 Vabbè Dico Gabbion Gabbion Eh non lo sei il potere due cose non ho un budget questo è un bel giro è molto non è il bel giro è un giro va bene è il giro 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 il giro è un giro Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.